spiacente questa volta dovrei essere arrabbiato in collera col fumo che mi esce dalle orecchie ancora una volta l'hai fatta in barba ai miei migliori scagnozzi dovrei essere fuori di me non è vero infatti siamo furiosi ma sembra che ti sia sfuggito un piccolo dettaglio piccolo fattorino arancione adesso che hai raccolto tutti i cristalli tutto quello che dobbiamo fare sottratteli crash bandico per l'ultima volta dammi i cristalli sottratteli Grazie a tutti. Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Non è ancora finita Bandicott! Ci sono ancora le gemme! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione!